1, 2, 3, vai! Aspetta, aspetta, vai! Corri, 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 corri! Bravissima! Grande, mio amore! Aspetta, perché ho voluto controllarla un attimo di più. Qui ci siamo anch'io. Ci siamo in volo. È tutto perfetto. È un orrito quello. Sì. Vedete che è tutto liscia l'aria. A destra, grazie. A destra? Grazie. È comoda? Sì. Grazie. Era una vita che non vedevo questa cosa. Sì. Sì. Altra un po' di più. Piano. Endio. Però è poco. È bellissimo. Ha sempre fatto qualche cosa. Sì, però infila la mano nella cinghia. Sì. Dopo, alla fine, la macchina può tenere neanche in mano. Sì. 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 Volevo farlo tagliere ma non mi ricordo qual è il più santo Dov'è lo scarosanto? Scrappaggio nel volo invernale Là in fondo comunque se segui il fiume magari lo vedi Com'è di qua? Ah no è di là del capparnone Mi stai tenendo? Ciao! Ciao! Mi cospetto perchè proprio non mi piaceva sentire il fiume Ma che parte? Ma che parte? Ma che parte? Ma che parte? Sì, non si, non mi piaceva vedere Prova a chiudere gli occhi Eh? Prova a chiudere gli occhi Ma sto mica il fai tanto, che ti vuoi? No ma Gian Piero può chiudere gli occhi i tuoi passageri Dicci che è bello No io voglio vedere, voglio vedere Allora comincio a guardare Da che parte arriva il vento in atterraggio Allora Non c'è un vigneto No io voglio cercare lungo la strada E andai Allora non c'è un vigneto E ci vuole più se... Eh sì, si riconosce Ma Pitu c'era vento quando siamo arrivati? Eh? Sì Stai dando 10 km all'ora Dico La Madonnina che brilla, guarda Guarda sopra la guarda Guarda il profetto appaguinato Guarda il profetto appaguinato Guarda il profetto appaguinato Dio, sono un alto No, guarda Una colomba Però un po' Oh, ora è già più pieno E' troppo E' troppo E' troppo Stato i guidi retti qua Di solito mi hai sempre fatto tirare giù Ma intanto te lo dico E' troppo Sì E' troppo I' troppo E' troppo Esattamente Stiamo viaggiando i 30 all'ora Sì, rispetto al vento sì Un po' meno, 25 per un po' frenato Qua stiamo salendo E quando vende? Stavo dicendo che stava tanto Guardiamo Sì Un po' più da estero Sì Comincia uscita l'indrago Abbiamo un altro 2.8 da fare perché sono un po' alti ancora Vedo vedo Eh va bene Un attimo poi Vedete che si galleggia si scende lentamente Si scende lentamente Si scende lentamente Guarda Vola Eh? Ok Ok, dritta bene in piedi Tutto avanti Olas Bravissima Giriamo Due passi indietro Che te lo amari Che meraviglia Che meraviglia Ti giri di qua? No, una girata di qua Un altro bacio Grazie Robi qua Ho capito Ma io odio questo cosa Tiralo giù Porto il giro E lo apro Mi tremo tutta E' bravo E' giusto Vuoi che faccio io? Ok E' un po' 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 ciao Ivana tutto super a posto ma dicelo tu cara mamma anche questa volta tutto a posto